Ciao a tutti, siamo in diretta Marco? Sì, siamo live. Siamo live, ciao a tutti e buona Domenica delle Palme. Aspettiamo un secondino che arrivano le persone prima di iniziare? Aspettiamo un attimo, sì. Prima di tutto ditemi se si sente e si vede bene, perché stanotte c'è stato un gran vento e quindi non vorremmo che la connessione un attimo ci abbandoni. Ok, Funziona tutto? siamo dal vivo, sì. Siamo dal vivo. Ciao a tutti, per adesso siamo in 110 su... Aspettiamo un minutino e iniziamo, Facciamo una torta facilissima, velocissima e che vi farà fare un figurone per il giorno di Pasqua, per il giorno di Pasquetta, insomma, per le festività che stanno arrivando. Aspettiamo ancora un minuto o andiamo? Allora, secondo me possiamo quasi iniziare. Aspettiamo ancora un attimo, intanto buona Pasquetta. Non è Pasquetta. No, scusa, buona Domenica delle Palme. Ma Marco sta avanti, tu stai molto avanti. No, è che da stamattina dico buona Domenica delle Palme, adesso mi è venuta Pasquetta, chi lo sa perché, forse perché l'ho letto. Che avete fatto di bello oggi? Avete cucinato? State già preparando le ricette di Pasqua? Perché a me mi stanno già arrivando tantissime foto di colombe, di, come si chiama, quella napoletana, di pastiere. Insomma, siete tutte... Io direi che possiamo cominciare, dai, siamo tanti su YouTube, siamo 1600, su Facebook non lo so, però siamo tanti, quindi ciao a tutti. Allora, quelli che stanno arrivando, intanto ciao e buona Domenica delle Palme, ok? Ok, vai, cominciamo. Iniziamo? Oggi facciamo insieme una crostata morbida di Pasqua, questa qui. Vai con la grafica. Vai con la grafica, regia. Ok. Questo è un video in collaborazione con Pane Angeli e utilizzerò i loro prodotti per realizzarla. Come vedrete è una ricetta molto facile da fare e che si prepara molto velocemente, quindi direi che possiamo già partire. Sì, vai, diamo gli ingredienti per la base. Allora partiamo facendo la base di questa crostata morbida, che non è altro che un pan di Spagna, un pochettino più soffice. Quindi partiamo secchi così? Sì, ti sembra troppo facile? Allora, non è andato niente storto, sta andando tutto bene. Intanto vi elenco gli ingredienti che ci serviranno per realizzare questo pan di Spagna. Quindi ci serviranno 2 uova, 140 g di zucchero, 60 g di latte, 50 g di olio di semi, io utilizzo l'olio di semi di girasole, 170 g di farina e mezza bustina di lievito per dolce pane degli angeli, ok? Bravissima, non hai sbagliato niente. Me lo sono adesso. scritto là dietro. Mi sono fatto un cartello grandissimo. Già il cartello, non me perché lo avevo paura che già sto emozionata, ho i brividini sulla pancia. Vabbè. E avevo paura di sbagliarmi, allora per sicurezza me lo sono scritto. Ciao a tutti, intanto ciao a tutti, salutiamo tutti che qua è pieno di gente che ci saluta. Ciao. Ciao. Allora iniziamo con questo pan di Spagna semplice. Vai, cominciamo col pan di Spagna. Allora, 2 uova. In una ciotola rompo 2 uova. Stiamo andando proprio veloci, facciamo Sì, veloci, dai, anche perché ci sono da fare un po' di passaggi, ci portiamo avanti. Però vedrete che molto... non si è visto, scusate, mi è volato un guscio vuoto. Ok. E aggiungo lo zucchero, 140 grammi. Tu intanto leggi, se ci stanno... Sì, per adesso sono tutti ciao e buona Domenica delle Palme. Ci salutano ok. tutti. Ciao a tutti ragazzi. E iniziamo a sbattere con lo sbattitore elettrico. Abbassate un po' di musica di sottofondo finché fa questa cosa. Sì. Faccio un po' di rumore. Tu cronometra quanto tempo ci mettiamo a fare sta torta? Sì, ma adesso... Vabbè, ma perché mi fai questa richiesta a sorpresa? Perché dobbiamo far vedere che è una roba che si fa facile, quindi... Lo so, quindi non ti perdi in chiacchiere. Ok. Aggiungiamo 60 g di latte. Metto insieme anche l'olio, 50 grammi.
e mescolo. È il mio? Computer? Poi aggiungo la farina, 170 grammi di farina mettendola un po' alla volta. Io ho il sbattitore che ha il filo nel cassetto, secondo cassetto. Quando apro il primo faccio un macello. E adesso? E in ultimo aggiungiamo mezza bustina di lievito per dolce pane degli angeli, che corrispondono a 2 cucchiaini. Sono 8 grammi, mezza Sì. bustina. Se avete un bilancino di precisione misurate, se no corrispondono a 2 cucchiaini più o meno. E mescoliamo. E voilà, E voilà, la base è pronta. in pratica già è pronto. Ci ho messo? Quando ci ho messo hai cronometrato? Guarda, 5 minuti, Hai visto? ma nemmeno. Che ci vuole? Comunque siamo quasi 10.000 persone, quindi salutiamo tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti, anche a quelli che sono arrivati adesso. Allora, l'impasto è pronto. Lo metto in uno stampo furbo tondo. Gli stampi furbi sono quelli che hanno praticamente la cavità e quando la rovesciate si crea una cavità al centro. Questo è di 30 cm di diametro. Se non ce l'avete va benissimo anche una teglia tonda, non vi preoccupate, cioè poi la crema la mettete sopra e viene benissimo lo stesso. Quindi l'ho imburrato e infarinato, anzi oliato e infarinato. E verso l'impasto. Ciao Fammi a un po' tutti. compagnia perché io mi sento un po' sola in questa diretta. Se tu non mi Senti. leggi qualcosina, Ah, ecco, vedi, tutti chiedono i miei biscotti. L'altro giorno ho fatto dei biscotti, tutti stanno chiedendo la ricetta. cioè, Sto scherzando. stiamo facendo la mia ricetta e ti stanno Vabbè, chiedendo adesso vi metterò la ricetta, biscottini la ricetta. Elti, come è scritto proprio LT di Marco. Vabbè, siamo in focus su questa ricetta, che sennò può... Sì, Che già tu spieghi male, più se ti distraggo. vabbè, lo allarghiamo per bene l'impasto sulla teglia. E inforniamo e facciamo cuocere la base a 170 gradi col forno ventilato per una ventina di minuti. Col forno statico aumentiamo la temperatura di 10 gradi. Vedi che me ne Ok, ricordo un po'. vai, facciamo la cottura. Facciamo la cottura e inforniamo. E adesso c'è l'effetto speciale, eh? No, perché adesso facciamo la crema. Lo so, Facciamola però con l'effetto speciale per la cottura lo mando adesso. Ah, ok, ok. Sì, allora io Ah, c'ho- ok, manda l'effetto speciale, scusa. Cioè io pulisco. Bravo. Intanto prepariamo gli ingredienti. Preparo gli ingredienti per... Dai, che io ci metto le ore per fare sta roba, per preparare tutti questi video, quindi fammelo mandare su bene. Allora, qua abbiamo gli ingredienti per fare la crema. Gli ingredienti per fare la crema. Allora, mentre il pan di Spagna, la base soffice, cuoce in forno, possiamo prepararci la crema di farcitura. Io ho pensato a una crema semplicissima al latte, perché con le fragole, col cioccolato si sposa molto bene. E la faremo al gusto vaniglia, ok? Ci sei? Perché la faremo al gusto vaniglia? Perché c'è un nuovo prodotto di Pane Angeli che si chiama polvere aromatizzante con vaniglia naturale, che è naturale e ottima e quindi ve la consiglio. Useremo questa qua per aromatizzare la nostra crema al latte. Vaniglia naturale. Dentro ci stanno proprio Si vedono i semini. I semini naturali. Beh. Ok. Ok, quindi come comincia? Come funziona sta crema? Mi fai perdere il filo del discorso. No, è buona sta crema, è veramente buona. Ok. Perché no? No come i tuoi biscottini Elti. No, vabbè, quelli.
Allora, per fare la crema di farcitura Sì. ci servono... Senti qua questa che ha detto, Marco hai una moglie straordinaria. Vedi? Vedi? Amica! Ma che amica! ne sai? Ma che ne sai? Eh? Ma non lo puoi sapere. Scherzo. Pure Va ieri bene. mi ha fatto arrabbiare, mo ve lo dico, mo vi racconto. Eh. Posso rifare la lista degli ingredienti No, della crema? l'abbiamo appena detto, vai, comincia. Devo- Sì, sì. Ah, non l'hai detta? Non ho detto gli ingredienti della crema. Ah, ok, non vai, mi scusa, distrarre. rimando il cartello. Cartello. Allora, per la crema di farcitura ci serviranno 500 ml di latte, 40 g di amido di mais, 100 g di zucchero e una busta di vaniglia naturale Pane Angeli, ok? Quindi la prima cosa che facciamo è di mettere a scaldare il latte con la vaniglia in un pentolino. Ok ragazzi, tranquilli che poi gli ingredienti intanto su YouTube li trovate scritti sotto e poi li mettiamo anche alla fine. Dimmi qualcosa, lo so che tu stai leggendo. No, stavo leggendo che c'è qualcuno che... Se io ti vedo che... Dimmi. Provincia, niente, ci salutano tutte le province. Ciao a tutti. Che tempo fa dalle vostre... Stanotte qua da noi c'è stata una bufera di vento che non vi dico. Oggi adesso un po' c'è un bel pochettino- sole oggi, adesso c'è un bel no, sole. adesso, poi oggi Lo pomeriggio so, poi adesso c'è sta arrivato il bene. sole, se no... Guarda, senti il pratica, Benetta, poi mi ha detto quanto è bello Marco. Giuro, sta un commento. Fammi leggere, fammi leggere. Qua, guarda, è vero. Non lo vedo. Dai, come sta lì quello? Dai, vabbè, Non c'è. è scorso. No, però ti giuro che c'è. Vabbè. Ok. C'è una bella Ci tartaruga. tenevo a dirlo, ci Ok. tenevo. Allora, quindi in un pentolino mettiamo il latte, Sì? e aggiungiamo la vaniglia naturale Pane Angeli. E già qua si vedono i semini, se li vogliamo far vedere. O li facciamo vedere dopo? Li vediamo sulla crema, casomai. Sì. E facciamo scaldare sul fuoco. E dimmi qualcosa, mi sento un po' così, che sto solo facendo. Tranquilla, non ti voglio deconcentrare. Saluti alla Calabria, saluti alla Puglia, saluti provincia di Rovigo. Poi mi peso 40 grammi di amido di mais per fare la crema. Non utilizzo la farina, ma utilizzo l'amido di mais. Ah, quindi in teoria questa, se uno la volesse utilizzare, è una crema, senza glutine, se la volesse utilizzare per una Poi torta. dopo alla fine del video vi do tutte le sostituzioni per fare la torta senza glutine, insomma vi do qualche idea, senza lattosio, insomma le vediamo insieme queste cose, però lo facciamo alla fine del video. Aspetta che alzo un po' la fiamma, se no poi ci mettiamo troppo tempo. Allora, mentre il latte si scalda, che facciamo qua? Mentre il latte si scalda, in un altro pentolino mettiamo l'amido di mais, 40 grammi, potete utilizzare anche la fecola di patate se non ce l'avete, e lo zucchero, 100 grammi. E mescoliamo con una frusta per amalgamare. Leggeme. Che ti leggo adesso? Non mi assiste, mi fa fare tutto da sola, io mi sento un po' a disagio. Vabbè, adesso devo selezionare i messaggi. Capito? Ce ne sono troppi, capito? Non riesco a Gli tenere scorre bene. troppo velocemente, il ragazzo ci mette un po' a leggere. Sì. Allora, aspetto che il latte si scalda, intanto mi racconti una storia. Che storia? Non lo so. Non lo so. Ah, deve scaldare il latte, ma ci mette un minuto. Ok, raccontami una storia. Che storia ti racconto? Non lo so. Quando viene la TV, no, che facciamo le riprese televisive, c'è un'autrice che nei momenti in cui bisogna aspettare mi dice sempre raccontami una storia. Che te devo raccontare? No, di quando eri giovane, di quando andavi in discoteca, della tua vita. Dico, guarda, io ho fatto una vita proprio, cioè all'università proprio studiavo sempre, non è che ho una vita tanto da raccontare, quindi le storielle erano poche. Quindi niente. Raccontami una storia, tu magari c'hai avuto Una volta mi imbarcai su un cargo battente bandiera libanese. Questo è bello. Liberiano, non era quello lì di Verdone, Carlo Verdone che questa non è la raccontava tua le storie, storia, no? però. Raccontava le storie. Questa non è la tua storia. Allora, aspettiamo che il latte si scalda. Io di solito faccio così, vado dentro col dito.
un altro momentino e poi dopo mettiamo il latte caldo. No, volevo dire che la base, volendo, si può fare anche al cioccolato. Se qualcuno Ok. ci aggiungere 30-40 grammi di cacao? Sì, togliete diciamo, dai 170 grammi di farina, togliete 25-30 grammi di farina e li sostituite con la stessa quantità di cacao e fate una base al cioccolato. Ok. E invece se la volete fare senza glutine e fate tutta la torta senza glutine, sostituite 170 grammi di farina con 100 grammi di farina di riso e 80 grammi di fecola di patate o amido di mais. La crema è senza glutine, la base è senza glutine, quindi insomma se avete ospiti che non possono mangiare il glutine, secondo me sta torta va bene. Vieni qua Marco, fammi Arrivo compagnia. un attimo solo che metto una cosa, intanto fai tu. Ok, questa più o meno è quasi un minutino. Facciamo vedere un attimo la torta, il risultato finale. Così chi perché- è arrivato dopo può capire che cosa stiamo facendo. Ah, ok, il cartello. Ma non fare cose a sorpresa durante le dirette, che dopo mandi no, tutto... voglio vedere se siete pronti. Ho capito, nel senso, mi fai tutte queste No, cose? perché no? magari le persone stanno arrivando adesso e non sanno cosa stiamo facendo. Ok. Allora, stiamo facendo una crostata morbida con una crema al latte, perfetta per Pasqua, perché la decorazione insomma, che faremo insomma, è indicata per Pasqua, secondo me, molto carina, Comunque scenografica. stai a fare una confusione incredibile, cioè, mo te lo dico, cioè, perché lei metti, fai, dirigi, faccio io il direttore, sono io il regista. Le ultime parole famose. Vabbè, il latte è caldo. Oh, mo perché si scaldava il latte, devi Vabbè, inventare passo cose e tempo, mette in però. difficoltà gli altri. E lo verso sopra le polveri. Senti? Senti, il latte è Sì, caldo, sì. il latte. Aspetta, adesso avvicino, voglio vedere se si vedono i semini. Si vedono i semini di vaniglia? Recupero tutto. E porto sul fuoco ad addensare. Si vede più quando è cotta perché Ah, adesso... ok, sì, dopo quando facciamo. Guarda, per fare prima faccio il rischio, faccio sul fornello grosso. Questo è veramente- Ma proprio ti piace la vita spericolata, te, Questo il è veramente rischio, eh? rischiosissimo, perché un pendolino piccolo sul fornello grosso, però... Ecco, mo se bruciamo la crema, poi vedete come va a finire la diretta. No, sto attento, se vedo che la situazione è pericolosa la tolgo. Ok. Allora, una cosa che vi consiglio di fare quando fate la crema pasticcera, se avete le pendole, tutte le pendole, sull'angoletto, no, della pendola, spesso si accumula la farina, l'amido, insomma le polveri si accumulano lì, quindi ogni tanto, oltre che girarla con la frusta, mescolate proprio nella parte esterna della pentola, così staccate se ci sono degli, come si dice Marco, non mi viene una parola. Dei grumi, Sì. Dei depositi, che volevi dire? dei Ma depositi, perché grazie cerchi- Michele. E facciamo la crema mescolando continuamente, facciamo addensare. Ok, vabbè, questo è il momento più... Vedi che... Questo è il momento più noioso dove tu mi devi intrattenere. No, Anzi, però devi- spiega, puoi spiegare delle cose. A caso. Allora. Aspetta che ti leggo qualche commento, qualcosa almeno. Grazie. Benedetta può fare anche la regista, il marito è pregato di dare un semplice supporto, che non si monti la testa, please. Oh, ma scusa, ma abbiate pazienza, che c'entro io? Grazie, amiche. Cioè, il primo commento corretto ce l'ha con me, vabbè, lasciamo perdere. Il lievito avanzato lo puoi riutilizzare? Sì, certo, no? Quello si Il lievito mette- avanzato lo chiudete per bene e si conserva a lungo, quindi che ne so, stavolta fate la base del pan di Spagna e poi un'altra volta fate i muffin e insomma lo utilizzate, si Sì, può sì, conservare mezzo tranquillamente. Anche il lievito di birra si può conservare, il lievito di birra secco, lo chiudete per bene, lo tenete in frigorifero, si conserva. Ancora mi fa male un po' la pancia. Ok. Che fate per Pasqua? Benedetta, Pasquetta? ma Marco russa la notte? Sì,
Ma come sì? Stanotte poi, guarda, Ma a parte che non c'entra niente con la ricetta, quindi la- non diamo queste risposte. No, mo ti racconto, stanotte mi sono svegliata alle 2 per il vento. E già io non so a voi, ma a me il vento mi mette proprio l'ansia, quindi mi sono svegliata tutta agitata. E c'era lui che russava e Cloud che gli faceva l'ego. Russava pure era lui che Claudio che No, russava. era tutti e due. Senti questa signora che ci saluta da Quito, Ecuador. Quito è la wow. capitale dell'Ecuador, giusto? O mi sbaglio? Non vuole dire una cavolata. Sì, Ecuador. comunque sì, in Ecuador sta. Mi pare che la capitale. Ok. Diciamo questa scelta di fare la crema sul fornello, col pentolino piccolo sul A fornello. Catania grande. fanno 30 gradi. No, qua si era abbassata, stamattina era freddissimo, c'erano 6 gradi mi sembra fuori. Ieri invece era una giornata di primavera, ci sono degli sbalzi di temperatura incredibili. Sto cercando qualcuno che mi fa i complimenti, non lo trovo. Mannaggia la miseria. Marco, devo optare per un fornello più piccolo perché mi si sta surriscaldando la frusta. Lo sapevo io. Però ci siamo portati avanti parecchio. Guarda, è quasi pronta. Allora, questa è quasi pronta. Eccola, guarda che ci abbiamo messo. Guarda, proprio potevo aspettare un minutino, era pronta. Si è solidificato, fai vedere? Non si solidifica, si addensa. Si è addensata? Sì. Benedetta, come stai con la schiena? Allora, guardate come sono dritta. Posso far vedere? No, sto molto L'hanno molto raddrizzata, meglio. Ha fatto un bel lavoro il meccanico, devo dire. Allora, però ti posso dire che sono stata brava pure io? Perché allora, prima di fare l'intervento avevo fatto tantissima ginnastica posturale per rafforzare un po' la muscolatura dei lombi, gli addominali profondi e subito dopo l'intervento ho ripreso subito a fare ginnastica e ho iniziato subito a camminare. Quasi tutte le mattine mi faccio 5 km a piedi, nella pace e nella quiete, da sola. Sapessi noi, io e Claudio pure. Allora, ci salutano da Buenos Aires, da Roma dove c'è vento, dicono che a Roma c'è vento, pure Vedi, qua quello c'è che stava vento. qua è passato al di là degli Appennini. Ok, Allora, la crema si è addensata facci vedere. Questa è una crema al latte, latte e semplicissima, vaniglia. latte e vaniglia, sì. E siccome abbiamo dei potenti mezzi, il pan di Spagna, la base della crostata morbida è già cotta, ovviamente. Naturalmente. Allora, quindi questa la devi far raffreddare adesso? Allora, questa, visto che il pan di Spagna è cotto, Ce la versiamo direttamente. la mettiamo calda direttamente sul pan di sulla base. Eccola qua. Vedi, la tiro fuori senza presine perché io ho le mani da mia. No, l'ho preparata prima, quella. E praticamente la rovescio direttamente sul piatto da portata con un colpo secco. Vai, facci vedere. Eccola, eccola. Eccola, si è qua. attaccata? Si è attaccata? No, non si è attaccata. Però nel caso succedesse che vi si attacca un pochettino o si rompe, non vi preoccupate, ricomponetela perché poi dopo facciamo la bagna e ci mettiamo sopra la crema e una volta riappiccicata non si vede più niente, perché può capitare che staccandola insomma non venga precisa. Ecco qua. Questa qui che cos'è? Allora, questo è un pan di Spagna, quindi siccome voglio una torta bella umida faccio una bagna, ma una bagna semplicissima, Con che quasi banale. No. Però si usa a fare anche in pasticceria. Semplicemente dell'acqua zuccherata, quindi in un bicchiere metto dell'acqua tiepida e aggiungo 1 o 2 cucchiaini di zucchero. Ah. Bagna di acqua e zucchero praticamente. Lo fate sciogliere un pochettino e poi dopo lo distribuite sopra alla base. Però se volete fare, allora io l'ho fatta così perché pensando che ci sono dei bambini, il giorno di Pasqua è una bagna adatta, però potete anche fare una bagna leggermente alcolica, ok, nessuno vieta, oppure se volete fare una bagna un pochettino più aromatica, fate bollire l'acqua, lo zucchero, ci aggiungete anche una scorzetta di limone e una stecca di cannella per dirti no, quando fate le torte in generale, ma questa magari alla vaniglia non ci sta un granché, però è un suggerimento per fare una bagna molto gustosa. Marco sta col cellulare e cucina? Sembra che la diretta praticamente. No, sto leggendo. Stai leggendo, però allora. Ci salutano dall'Umbria che dicono che fa freddo. E vabbè, poi un sacco di complimenti per me.
e qualcuno che dice sbrigati. Ok. No, sto scherzando, non è vero, non è vero. Guarda, 5 minuti di 6, abbiamo iniziato con i saluti, 5:35 abbiamo fatto la base e la crema già. Ok. Questa è la diretta più veloce della storia. No, vabbè, adesso dobbiamo fare ancora. Vabbè, con un cucchiaio vado a bagnare la mia base. Questa bagna di acqua e zucchero. Ah, anche di una signora ha detto anche del succo d'ananas. Lo stesso. Sì, anche questa allora, è buona. questa base qui, che vi ho dato io, segnatevela perché è una base che potete utilizzare per fare le crostate alla frutta con la crema pasticcera. Che ne so, volete fare una torta di compleanno, potete metterci sopra una crema al cioccolato. Cioè, però questa base qui è molto buona. È un passepartout. È un passepartout, bravo, una ricetta passepartout. Mazza come parli social. Grande Marco. Ok. Mi sembra che mi sto scordando qualcosa, abbiamo fatto tutto. No, va bene, tutto a posto. Poi dopo c'è la decorazione, anche Sì, quella dopo sì, dobbiamo ma quella, fare, vabbè, quindi quella non è che torna. abbiamo finito, voglio ancora. Non la fa, è una torta, cioè Marco fa voglia ancora, come se è una torta che c'è una vita a farla, si No, prepara nel in senso- pochissimi minuti, Sì. non mi devi sempre smontare Sì, quando però faccio la le gente cose. c'ha da fare, tu devi spiegargli la ricetta, stai perdendo tempo, le persone vogliono sapere come si fa la torta, non gli interessa altre cose. Allora, altra domanda, la crema quando si fanno le torte si mette calda o fredda? Indifferente. Allora, se la mettete calda, a me piace metterla calda perché riuscite a distribuirla più facilmente e un pochettino, diciamo, si lega con la base. Ah, ok. Hai capito? Ok. E quindi la rovescio direttamente Bella. sopra. Bella. La pentola la pulisco io, eh? Guarda come fuma. Hai visto come Eh fuma? sì, bellissima. Bravissima. Te ne lascio un pochetto? Sì, pulisco io il pentolino, tranquillo. Ok, grazie. Finito? No. Però già così non sarebbe Sì, già così male. da fredda sarebbe già una torta, praticamente una crostata morbida, Con crema vaniglia, al latte. esatto. Crema latte e vaniglia. Potremmo già, ad esempio... Decorarla per esempio con delle fragole, questa è perfetta. Bravo, lo volevo dire io, ma ok, no, a parte scherzi. Allora, se volete... O frutti di bosco. Anche? Eh? Ma quante ne sai? Sei una Vabbè, grandissima te lo spalla. lascio dire a te, scusa. Allora, questa io adesso la decoro con, vabbè, con un po' di ciuffetti di panna, però potete anche semplicemente farla raffreddare e ricoprirla con la frutta. Ok, quindi mettete tutte fragole, mettete i mandarini, banane, fragole, fate la classica torta di frutta, potete frutti di bosco. Ok, quindi già questa qui con la frutta sopra è già una torta. Questa anche con le scaglie di cioccolato, perché sai c'è un po', crema al latte e cioccolato. Anche Vedi? se ci avete da riciclare l'uovo di Pasqua. Bravo, triti l'uovo di Pasqua, ce lo sbricioli sopra e fai una Ok, specie di stracciatella. fai tutta fatela raffreddare prima, perché se la mettete il cioccolato quando è ancora calda così si scioglie. Sì, Ok? fate raffreddare e è pronta. Quindi che facciamo? Noi aspettiamo che si raffreddi un pochettino la crema e la mettiamo in frigorifero. Ok. Non si metterebbe la roba calda in frigorifero, lo sappiamo. Però adesso per la diretta. Però adesso per la diretta un attimino, se no la mettete qua, la fate raffreddare e poi la mettete in frigorifero finché Non preparate. dare consigli pericolosi. Ok, non Fate è raffreddare la pericoloso. torta a temperatura ambiente. Ok, fate raffreddare la torta a temperatura ambiente. Poi la metto un attimo in frigorifero. Vabbè. Ai. Ok. Adesso vi facciamo poi tutto un riepilogo degli Sì, dopo vi ingredienti facciamo per chi tutto, per chi non ha visto. Allora, me preparo tutto per... Allora, adesso la decoriamo, adesso la facciamo raffreddare e poi la decoriamo, Sì. tranquilli. Fammi fare un attimo mente locale, tutto quello che devo fare. Ok. Ah, li tagli tu gli ovetti? Li taglio io gli ovetti.
Aspetta che mi preparo pure lo sbattitore, se no. Intanto ciao a tutti, siamo 10.000 persone tra Facebook e YouTube. Ciao a tutti e buona Domenica delle Palme. Dopo se la fate sta torta per Pasqua, però mandatemi le foto, ok? Allora, come decorazione di questa crostata morbida di Pasqua farò una copertura non con la panna montata ma con il dolce neve. Non so se lo conoscete, è un preparato di pane angeli che è una polverina che si aggiunge, che si unisce al latte e si monta esattamente come la panna montata, però rimane molto più leggero, ma non mi piace la panna, quindi ogni volta che devo fare una torta per portarla da lei utilizzo il dolce neve, ne utilizzo mezza busta, ok? Quindi lo consigli il dolce neve? Sì. Sì, anche perché vi posso dire, quando lavoravo nell'agriturismo di mamma e dovevo fare le torte delle comunioni, che dovevano essere precise, insomma, questo qua non so perché quando lo passi col coltello affilato ti viene proprio la panna proprio liscia, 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 e c'ha un sapore molto delicato che non va a coprire il sapore della torta dentro, capito? Questo è proprio spassionato e sincero come cosa, lo usavo prima ancora che nascesse la collaborazione con Pani Angeli. Allora, non ho detto quello che mi serve, ok? Si vede che hai recuperato bene dopo l'intervento. In che senso? No, un signore ha detto si vede che ha recuperato bene. Lo dico anch'io perché rompe le scatole come prima, ma anche di più di prima dell'intervento. Vai, sto scherzando. È cattivo. Allora, ciao Benetta, sei molto brava e precisa nello spiegare le cose. Complimenti. Vedi? Vedi? Grazie, siete carissimi. Grazie. Aspetta un attimo, domani è il compleanno del mio ometto, Alessandro, me lo puoi salutare in Come diretta? no? Ciao Alessandro, ti faccio tanti auguri per domani, Compleanno? che è il tuo compleanno. Okay. Abbiamo fatto, visto? Uno l'ho beccato. Allora dai, facciamo, non ci perdiamo in chiacchiere. Ok, quindi allora questa sarebbe però questa è per 450 ml di latte, a me ne serve la metà per ricoprire la torta, quindi sono 150 grammi il dolce neve, e ne faccio la metà. 75 grammi. Bravo! 75, e di latte 225 ml. Ma quanto sei bravo! Lo so che sono bravo, lo so, in matematica soprattutto. Che pesa di più, 1 chilo di farina o 1 chilo di ferro? Non mi ci fai cascare. Ho 1 chilo di piume, ho 1 chilo di paglia, com'è? Vediamo se lo sai, se sei bravo in matematica. Non mi fa sbagliare. Ok, 75 grammi di dolce neve. Ok, anche questo qua, se ne utilizzate mezza busta, lo chiudete bene e si conserva. Potete anche, quando avete le fragole, no, che un po' appassite, le condite, montate il dolce neve e lo mettete sopra guarnizione e fate una sciccheria. Ah, stai consigliando un dessert? Che è sta molletta? Queste sono quelle per l'albero di Natale, che roba è? No, vabbè, piccoli nel cucina non sono impattanti. Se l'era preparata. Se avete le mollette quelle grosse vanno bene lo stesso. Anche un pezzettino di scotch. Vabbè. Ok, montiamo. Aspetta, fammi mettere a posto tutto quanto. Perché non era carina la mia mollettina. Domani è il compleanno anche di Federica, mo partiamo con gli auguri. Ciao Federica, tanti auguri per domani. Okay. Allora, mettiamo il dolce neve. Good morning from Washington. Ci siamo stati a Washington? No, questo è proprio Washington State. C'è ragione, sì, siamo stati. Noi siamo stati a Seattle. Ok. Seattle che è Washington, nello stadio. Manco sapere dove stavi, dai, vabbè, lasciamo perdere, vai. E aggiungiamo 225 ml di latte freddo, perché come per la panna deve essere ben fredda per montarla. Ho riempito il lavandino con gli occhi. Mo parla tu perché faccio baccare. Vai, monta. Benedetta, puoi salutare Napoli? Ciao Napoli! Così proprio. Ma ha detto mio zio, puoi salutare Napoli? Salutiamo Napoli? Che ci costa? Buona Domenica delle Palme a tutti. Posso andare un po' più veloce? Vai, accelera.
Ok. Siamo quasi. Che leggi? No, c'è la mamma di Tina che mi ha detto che è il compleanno, ho 87 anni ma non mi ha detto il nome, però è la mamma di Tina. Ciao mamma di Tina. Buon Così, compleanno. buon compleanno. E non mi ha detto il nome. Ok. Aspetta, ok. Stiamo facendo una crostata morbida di Pasqua, che poi adesso la decoreremo con le fragole, la panna e gli ovetti di cioccolato. La facciamo a tema Pasqua, no? Però è uno spunto, tenetevi la ricetta e poi sopra la decorate come vi serve, anche come torta di compleanno. Ok. Guarda, saluta un attimo Marcella, al volo, 5 anni. Ciao Marcella! L'ho fatto in casa per voi, perché di solito ai bambini piace che gli faccio... Ok, metto, diciamo, il dolce neve in una sacca a poche con la punta a stella, poi vi faccio vedere. Questo dolce neve, quando facevo le torte, ritornando a quando facevo le torte da mamma, che facevo, siccome di solito la torta era bella grande, allora per la copertura lo lasciavo un pochettino morbido, cioè non montavo tantissimo, perché riuscivo poi dopo col coltello che scaldavo, la lama del coltello che scaldavo sull'acqua calda, a fare proprio la panna, a tirarla proprio liscia liscia. Per i giuffetti intorno lo facevo un pochetto più concentrato, quindi che significava? Prendevo un'altra busta, mettevo un pochettino meno di latte, mi veniva più sodo e riuscivo a fare proprio tutti I giuffetti, i ghirigori intorno. Okay. Ti salutano dal reparto oncologia di Lecce, Silvia. Ciao a tutti, vi mando un abbraccio forte forte forte. Lucia dice che invece è il suo compleanno, quindi sta Allora tanti auguri Lucia! Solo che se cominciamo con gli auguri, qua facciamo gli auguri a 2000 persone. Io pure dico vabbè, sempre quelli che li leggi però li possiamo fare. Io ad esempio quando tipo ci sono i posti dove ti regalano tipo non so l'aperitivo se è il tuo compleanno, io dico sempre che io faccio 15 compleanni all'anno. Vado sui scherzo. Ok, ho messo il dolce neve in una sacca a poche con la punta a stella. Ok. Però va benissimo qualsiasi punta ci avete a casa, a me perché mi piace quella stella. Ok. Ok, poi prendo la torta che si è raffreddata. Speriamo. Eccola qua, si è raffreddata? Sì, era quella che avevo preparato prima. Ah, non ce la fa a dire bugie. L'aveva preparata l'altra per sicurezza. Allora anche qua vi dico, se volete, la torta ve la preparate anche il giorno prima con la crema e la guarnizione la fate poco prima di servire, così la panna o il dolce neve vi rimane bene in forma e insomma la decorate poco prima di servire. Ok, adesso che facciamo? E adesso con la sacca a poche facciamo tantissimi ciuffetti. L'hai contati quanti sono i ciuffetti? Li devo contare? Se vuoi che ti ricordo. Non lo so, saranno 120 ciuffetti? Che no, una cinquantina. Non so. Se dai, sto scherzando, dai, fai, era per distrarti. E la ricopriamo tutta. Io di solito parto dall'esterno e vado verso l'interno. Ok, qui mando veloce, eh? Come fai a mandare veloce? Ah, non si può mandare veloce? No, perché sui video quando fai queste cose mando veloce.
Vabbè, se posso cercare un pochettino di andare più veloce io. Vai, veloce. Allora, saluta intanto Cristian che tra 2 giorni compie 14 anni. Allora, posso darvi un suggerimento? Ciao Cristian che tra 2 giorni compie 14 anni. Ok. Allora, vi posso dare un suggerimento? Vai, certo. Quando fate le cose di decorazione con la sacca a poche, allora, il mio consiglio, non riempitela mai fino a qua su, perché poi dopo dovete, sia che sia crema, sia che sia panna, dovete spingere da qua su e c'è il rischio che la sacca a poche vi si rompa. Poi, tenete con una mano, spingete da qua su e aiutatevi tenendo la punta con queste altre 2 dita. Ok. In questo modo non sorriscaldate la panna che c'è il rischio che si smonti. L'espertona di sacca a poche. Non è l'espertona di sacca a poche, sono quei piccoli trucchetti che ti possono un attimo aiutare quando uno non è particolarmente esperto, lo fa di rado, tipo una volta all'anno se c'è da fare una torta di compleanno, scusami, oppure una torta di Pasqua. Però una volta facciamo un video un pochetto più approfondito. Sì. Come si schiaccia la sacca a poche. Facciamo un video come si schiaccia la sacca a poche. Ok, ma io saluto Martina perché voleva un saluto da parte mia, ma anche da parte tua. Ok, ciao Martina. Ok. Ogni da retta a lui. Allora, anche così vi sto già dando un'idea di decorazione, cioè la lasciate con la crema al latte a vista centrale, fate tutti i ciuffetti intorno e qui sopra ci potete mettere, come farò dopo, le fragole tagliate e gli ovetti di cioccolato, però io la ricopro tutta per fare proprio una roba... Ah sì, perché inizialmente la volevamo fare sì, così, perché mi fai sembrava vedere? anche molto delicata. La volevamo fare così. Così con la decorazione semplice, Esatto, però la copriamo abbiamo tutta. detto... E quindi facciamo, volevi che ti conto i ciuffetti? No, sto scherzando. Pure io sto scherzando. Ok. Ok, e copriamo con tutti i ciuffetti. Leggi, o manna veloce. Allora, salutiamo Monica da Palermo e la provincia di Venezia. Ah, dopo sì, la versione senza glutine già detto, però dopo vi ridiamo tutti i consigli. Quando facciamo prima dei saluti vi do tutti i consigli per farla senza glutine, senza lattosio, senza fragole. Senza macco. Sai quando fate prima? Allora, se lo volete fare senza fragole, basta che ci mettete le fragole. Bravo Marco, bravissimo Marco. Claudio dov'è? Claudio sta dormendo sul divano, ma adesso non posso girare la telecamera. Ok, ciao Benedetta, bellissima questa crostata. Guarda com'è veloce. Guarda che anda veloce. Guarda che sembra registrato per quando va veloce, sembra che sia un... Non li sto facendo manco tutti uguali perché mi stai mettendo l'ansia. Ma io non ho detto niente, puoi mettere tutto il tempo che vuoi. Però è bella veramente, è semplice e bella sta torta, sembra una torta importante, capito così? Con la panna, passa un po' di panna. Mi stai portando in giro? No, nel senso la panna trasforma anche una torta così banale. Dolce neve. Scusami, dolce neve. Scusate, no, però a parte scherzi, allora se non trovate il dolce neve, perché spesso mi scrivete che fate fatica a trovarlo, sostituite con la panna con 220 ml di panna fresca o quella vegetale. Ok. Se è fresca zuccheratela un pochettino, metteteci un cucchiaio di zucchero, un cucchiaio e mezzo di zucchero. Però scusa. Che? No, per decorare dicevi pure... Ah, ascolta, volevo dare un consiglio in più. Se uno, per esempio, attenzione al consiglio di Marco. No, la crema che hai usato prima, più mescolata con la panna, puoi fare una specie di chantilly alla vaniglia, che uno potrebbe farlo... Latte e vaniglia. Non è che era meglio che facevamo così, no? No. Però si poteva fare, uno mescolava tutto e ci faceva direttamente i ciuffetti con quello, giusto? Naturalmente la crema deve essere ben fredda di frigorifero, certo, perché sennò vi smonta tutto. Però ecco, dica un consiglio brutto. Grazie per il supporto. Vedi che lo fai in fretta, mi si fa tutto. Sì, comunque tanti dicono che vogliono il tutorial sulla sacca a poche perché serve a molti. Lo facciamo, no, ma lo facciamo. Lo faremo. Sì. Entro il 2024 lo faremo, vedrete. Prossimo video, va bene? Okay. Lo giriamo prima di Pasqua, va bene? E lo pubblichiamo appena c'è di tempo. Ok, qui con la decorazione teoricamente abbiamo già finito con i ciuffetti di panna. Bellissimo. Siccome mi sei messo all'ansia, ti è venuta male? No, sono venuti bene, però potevo fare meglio. Però ci hai messo mezz'ora, veramente, dai. Ok, il dolce neve io lo trovo sempre al supermercato. Bene, sì.
Allora, poi sai che c'è, allora, lo tenete in dispensa, se conserva a lungo, quando vi serve ce l'avete pronto. Senti questa, guarda, questa è particolare. Rossella Boccini dice: ciao Benedetta e Marco, auguri, buona Pasqua, vi voglio bene. Sono la mamma di Yuri Gheghi, detto il Signore degli Anelli. Se sarà vero, salutaci Yuri. Come no? Yuri veniva a fare l'allenamento a Porto San Giorgio. Sì, sì, Yuri qua è molto legata alle Marche, Sì, viene sì, sempre sì. qua. Vabbè, non so se è vero, però se è vero... Intanto, vero o non vero, la salutiamo la signora. Vabbè, tanto poi Yuri Gheghi, insomma, intanto abbiamo salutato pure Yuri Gheghi. Ti piacerebbe averci il fisico alle spalle di Yuri lo Gheghi. so, vabbè. Lo so. Marco sta a piedi. Io non ce la faccio a alzarmi dal letto. Se si mette in cucina sbarra la piega. Vabbè. Vabbè. Sono 155 ciuffetti, qualcuno la contare. Va bene, dai, andiamo con la Allora. decorazione. Ok, io ho pensato di fare semplicemente una decorazione esterna utilizzando fragole tagliate a metà e ovetti di cioccolato tagliati a metà. Ok? Ok. Se è stato chiaro? Ah, quindi, ma non le potevi far tagliare a metà? Prima dobbiamo aspettare che le tagli a metà? Guarda che ci metto Vabbè, scherzo. tempo. Allora, c'è questo commento pure, senti, ha detto, guarda, Benedetta, puoi dire ad Anna Maria di venire in cucina perché siamo in 6 a vederti? Grazie. Anna Maria, vai in cucina. puoi andare in cucina per favore? Cioè, comunicazioni di servizio. Benedetta, puoi mettermi l'ultima di Vasco Rossi, per favore? Come la radio adesso facciamo, sai quando fanno le dediche? Ma quando mi piaceva, quando ero piccola, c'era una radio qua vicino, io telefonavo sempre per Sì, farci mettere... Vorrei dedicare, ci vorrebbe un amico alla mia Giovanni. Ok, ho fatto con le fragole, hai visto? Sono stata abbastanza veloce. Farai un video dove parlerai della tua vita? Così l'ha fatto, c'è un video che si chiama Draw My Life dove tu parli della tua vita. Però abbiamo pubblicato degli bisogna anni fa. aggiornarlo. Gli vuoi metti il link? No, vabbè, dopo, Ok, sto ok. scherzando. Allora, poi taglio. Benedetta accelera, c'ha ragione. No, scherzo. Gli ovetti di cioccolato per mettere sopra la torta li taglio a metà. Sperato Questi che sono non gli rompe. ovetti di cioccolato fondente, Fondente. quelli Però- tipici del carnevale, scusa, di Pasqua. grazie. Di Pasqua. Grazie. Li taglio a metà per Esatto. metterli sopra. Ok. Allora, intanto comincio a sistemare, così vi rendete conto di come la decoro. Allora, metto una fettina di fragola e sopra un ovettino, sopra e a seguire un ovettino, una fragolina E un ovetto. e un ovetto. mezza fragola e ce mezzo vo? ovetto, C'è mezza fragola e mezzo ovetto, mezza fragola e mezzo ovetto. Mo dopo se non ci riporta le risistemiamo, se facciamo un buchetto, perché le fragole non sono mai uguali. Mi piace il modo di scherzare di Marco, ma a volte è un po' pesante. Cioè, Marco, ti hanno massacrato? Ti Ma hanno perché rileggo questi massacrato? Ma come... scusa, Ah, si è rotto. Oh, dammelo a me, grazie. Questo ci penso io, lo butto via io. Questo perché mi fai metti fuga? Da noi si dice mi metti fuga quando mi metti fretta, no? Ah. Un ovetto e mezza fragola. Un ovetto e mezza fragola. Già mi sono sporcato. Marco, ok, no, un altro complimento me l'hanno fatto, ma è meglio che non lo dico. Lo state bombardando? Grazie, come vi voglio bene. Dopo la litigata di ieri mi ci serve Senti qualcuno. questo, avercelo un uomo così. Questa te la sei letta da solo. Questa veramente... No, ho tolto quello che veniva dopo e quello che veniva prima, ho tolto tutto, ho selezionato solo le parole che mi interessavano. Un po' prolisso. Che è la torta? La signora, una ha detto che parlo troppo, vuol dire. Ce la posso fare a metterci un ovetto e un coso? Ovetto? Oh, non mi porta! Ha sbagliato le missioni. Che è successo? Mi stanno due ovetti vicino. No, aspetta, ragazzi, qua bisogna organizzarsi. Ecco, Qua il bello della diretta, il bello della allarghiamo tutto, perché qui non ci possiamo permettere di Ah, sbagliare. ok. Ok, è venuta bene lo stesso.
No, vabbè, un attimo di panico. Ma che panico! Allora, questo per dirvi che qualsiasi decorazione così incerta la potete correggere, anche all'ultimo minuto, quindi non vi preoccupate. Vabbè, le fragole non sono mai lunghe uguali, quindi ci dobbiamo Vabbè, un non ti pochettino... giustificare, hai fatto una cavolata, dai. Non ho fatto niente, porta tutto, guarda, ecco, pronto. Anzi, ti è avanzata una mezza fragolina. Oh, grazie, una fragola. Ci voleva perché? Perché col cioccolato ti sei magnato, vero? Ok. Eh sì, E brava, adesso- dagli da mangiare a Marco così tace un po'. Siete troppo simpatici, grazie. Se è buona come è bella, È buonissima perché è delicata, molto delicata nel sapore. sì, poi ecco, ma adesso per Pasqua noi ci abbiamo messo gli ovetti, poi uno non ce li mette, No, mette ma tutte magari fragole. fate tutte fragole, oppure fate tutto cioccolato grattugiato sopra, oppure ci potete mettere la farina di cocco se vi piace il cocco. Al cocco, sì. Ah, anzi, lì possiamo dare un'idea per fare la crema al latte di cocco. Al latte ci si aggiunge un po' di cocco rapé. No, ma anche... Adesso questa la sai fare la fragola centrale? Mo ci vuole, bisogna stare concentrati. Ok, Allora, al centro volevo mettere una fragola tagliata tutta un po' a ventaglietto, come ecco, sempre. quindi mo ci proviamo. mo vediamo se gliela fa. Mannaggia. Guarda, mi metti l'ansia, dopo a me certo che faccio più fatica a farla. Ecco qua. Questo ti ho insegnato io a fare sta cosa, tu non la Grazie, sapevi ma se fare. non ci fossi tu nella mia vita. Ma vediamo quando l'apro. Un pochettino di più devo tagliare. Marco, ti si sente mangiare in sottofondo, ma non è vero, no. Ecco. Ce l'ho quasi fatta. E l'appoggio praticamente al centro. Aspetta, togliamo tutti gli ingombri. Che ci abbiamo messo a farla? È bellissima, una bella veramente, adesso non è perché sei tu, non è perché stai qui. No, è carina, nella sua semplicità è d'effetto e come avete visto si prepara, cioè è molto molto semplice. Sì, che poi uno può preparare anche la base prima, no? La base, allora, la base del pan di Spagna la potete preparare prima e tenere in un sacchetto per alimenti, in questo modo vi rimane bello soffice, quindi anche 3-4 giorni prima. Potete preparare la torta senza la guarnizione anche il giorno prima in frigorifero, ok, la mettete lì, la coprite magari con un po' di pellicola, anche a contatto se la mettete sopra la crema quando è ancora calda. Oppure la potete preparare. Oppure la potete preparare esattamente come ho fatto io, che ci abbiamo messo? Una diretta meno di un'ora ci abbiamo messo a fare questa cosa. Abbiamo rubato un po' sulla cottura. Miracolo. Vabbè, i 20 minuti di cottura sono diventati 5-10, però... Vabbè, la cottura mica devi fare niente, ma seguo. ok. Vogliamo dare qualche sostituzione? Aspetta, prima facciamo così. Ridiamo il recap totale degli ingredienti. C'è un cartello fatto apposta, vai. Complessivo? Con tutto? Con tutto. Tutto. C'è la base. C'è la base. Perché io ci ho scritti solamente un po'. Vai, ripeti tutto. Per la base. Vediamo se ti ricordi. Allora, vi ridico al volo tutti gli ingredienti. Per la base della crostata soffice ci serviranno 2 uova, 140 g di zucchero, 60 g di latte, 50 g d'olio di semi, io ho utilizzato quello di girasole e 170 g di farina e mezza bustina di lievito per dolce pane degli angeli. Base. Poi. Per la crema di farcitura al latte e vaniglia ci serviranno 500 ml di latte, 40 g di amido di mais, 100 g di zucchero e una busta di vaniglia naturale Pane Angeli. Ok. Per la farcitura, ci serve per la decorazione. Scusate. Vabbè, la bagna è acqua e zucchero. Sì, la bagna ho fatto mezzo bicchiere di acqua tiepida e 2 cucchiaini di zucchero e ho fatto la bagna. Per la decorazione ho utilizzato mezza busta di dolce neve e 225 ml di latte. Giusto? Poi? Ok. Poi qualche fragola e ovetti di cioccolato. Quelli avanzati che non mi sono mangiato io. Ok, perché l'abbiamo fatto a tema di Pasqua e quindi insomma secondo me è un dolce molto carino e scenografico, molto carino e scenografico da portare a tavola per il giorno di Pasqua.
va bene? Ok, bravo. Vogliamo dare le sostituzioni? Dai un po' di studio, per farla senza glutine? Mi fare domande. Allora, per farla senza glutine, la crema che abbiamo fatto è già senza glutine perché l'abbiamo fatta con l'amido di mais e la potete fare anche con la fecola di patate se non ce l'avete. Per la base, dove abbiamo utilizzato 170 grammi di farina, potete sostituire questa quantità con 100 grammi di farina di riso e 80 grammi di amido di mais o fecola di patate. Perché ce ne sta un po' di più? Perché insomma le consistenze sono un po' diverse, quindi ci vuole 10-15 grammi in più di polveri. Ok. Per farla senza lattosio? Senza lattosio, perché mi hai fatto questa domanda? Non lo so perché non si... Allora, sostituite il latte con l'acqua. Ok. Va bene, lo stesso con un latte vegetale. La crema ideona la potete fare al cocco se vi piace, quindi utilizzate il latte di cocco. Ah. Ti ricordi quando abbiamo fatto il lupia al nostro dolce di nozze? Esatto. Ok, vi viene una crema al latte di cocco molto gustosa e quindi potete fare e poi magari sopra mettere le fragole e il cioccolato. Vabbè, comunque anche un latte vegetale qualsiasi. Oppure un latte vegetale, ok. Volete fare la base al cioccolato, la base del pan di Spagna al cioccolato? Sostituite 25-30 grammi di farina del totale con il cacao amaro e fate la base al cioccolato. Okay. La stessa cosa potete fare con la crema. Okay. La crema al latte, se la volete fare al cioccolato, ci aggiungete un paio di cucchiai di cacao amaro, ok? 20 grammi di cacao amaro. Anzi, vi do un suggerimento che mi può essere utile. Se avete il cioccolato fondente o al latte che vi avanza del cioccolato dell'uovo di Pasqua, potete aggiungerne, quando la crema è ancora calda, sbriciolata all'interno, 150 grammi di cioccolato. Quindi la crema è calda, buttate questo cioccolato dentro, lo fate sciogliere per bene e fate anche la crema al cioccolato. È una specie di ganache? No, ho detto una cavolata. Va bene. Quando si lanciano queste cose. Latte di mandorla si può usare? Sì. Certo, fate anche la versione mandorla, anzi Okay. vi posso dare un consiglio, se volete farle con latte di mandorla, nella base aggiungete qualche goccina di aroma mandorla di pane Angela, che è buonissimo. Ah, mi dicevano la bagna si può fare anche solo con semplicemente latte? Allora, la bagna si può fare semplicemente con il latte, potete fare una bagna alcolica, potete aggiungere del rum, adesso è la prima cosa che mi viene in mente, non so che si può bagnare. Se non sì, volete vabbè, mettere anche le un po'. fragole, se non volete farla alla frutta ma farla magari semplicemente con la crema al latte e il cioccolato sopra, potete fare anche una bagna di latte e caffè. Ah sì? Capito? Sì, vabbè, la bagna si può fare in mille modi, dipende. E che cosa possiamo aggiungere? E niente, possiamo aggiungere... Vedi se avete domande in diretta che rispondiamo così in diretta? Sì, no, dicevo, vabbè, cambiare solo Sopra fragole. potete fare La signora ha detto, ha decorazione suggerito di mettere i fiori freschi per decorarla. Allora io mo ve la racconto. Quando facevo queste torte delle comunioni, che di solito le comunioni erano attorno a Pasqua, c'erano i fiori di pesco che sono rosa e sono bellissimi appoggiati sopra le torte. Ok? O anche le roselline fresche, magari sul gambetto gli ci mettete un po' di stagnola, le appoggiate sopra e anche le viole. Nonna aveva fatto una torta di compleanno con le viole sopra, che era molto molto carina. Quindi anche un altro piccolo suggerimento, se volete fare una torta di compleanno, no, utilizzando questa base e cambiare la decorazione per arricchirla, sto parlando troppo? No. Ok. Potete anche fare dei fiocchetti di raso e li appoggiate qui sopra. Insomma, Vi ricordate, fantasia. una volta andavano tanto di moda, adesso mezzo che non si fa più di mettere il tulle intorno alle torte. Per fortuna non si può, no scherzo, Okay, lo so. no, ma si mette a sto tulle rosso, rosa, celeste intorno alle torte. Sì, ma più di quello è proprio da matrimonio. Anni 80. No, mi sa che non ho viste più in Ma pasticceria. no, forse si usa, dai. No. Senti una cosa, qualcuno chiede di tagliarla. Qualcuno chiede di tagliarla, ce la tagliamo. La tagliamo, quindi facciamo vedere il doppio strato di crema e panna, bello, no? Va bene. Te la senti di tagliarla? O la volevi regalare a tua nonna questa? Vabbè, se anche gliela porto con una fetta in meno, non è che Vabbè, non dai. arrabbia. Bagna all'amaretto, ottima idea, bella, mandorle, Sì, base e cacao. mandorle, certo. Senti, proprio, abbiamo, abbiamo certi followers. Grazie, veramente, anzi ci danno- scrivetemi tutti i commenti sotto perché siete fonte inesauribile di idee. Ecco. Posso dire? Sì. Che i miei amici e amiche... Quindi Benetta, le idee sono tutte vostre, quindi È se vero. voi... Ecco. È vero. No, tutte no, però allora dei loro spunti io mi metto al lavoro e...
Ok, guarda il piatto Guarda sto coordinato. Il mio colore preferito, Il piatto il verde melacido, il mio colore preferito, lo sapevi? Verde melacido il tuo Sì. colore? Come si chiama? Verde mela. Ma acido Verde- sicuro. Possiamo dire che pure la macchina io questo colore. Betta si era comprata la macchina così, Sì. quel colore lì. No, tu dici, ma è brutto, però quando andate su un parcheggio che è pieno La di trovate, macchine, certo. proprio vedi un baglione da lontano, lo trovi subito. Mi capita di andare sul parcheggio e non trovate la macchina, mi capita mai, no? Su sti parcheggi dei centri. Con la macchina mia, eccola via, dritta. Non ho avuto mai problemi io con la... Vediamo Benetta c'è pure la ok, palettina. vai. Pettiamo la torta. Ci metto pure tutto, ci metto l'ovetto E la fragola, sì. dopo mi aiuti tu a mangiarla. Sì, dai. E infatti l'ultimo libro di Benetta è di colore verde, che l'avevamo scelto proprio. È vero. Verde acido. Anzi, vi voglio ringraziare perché il libro è ancora in classifica. Vabbè, adesso non ti metti a fare pubblicità per il libro. No, era un ringraziamento, non era una Dai, pubblicità. ma che, Vabbè. guarda, sei vergognoso, veramente. Questo adesso, tu sei sempre che fai product placements. Non è vero. Ecco, guarda che bella, guarda. Si vede, Si vede, la aspetta puntina. che faccio, aspetta che Questa- zoom, aspetta che zoom. Zoomalo, Zoomolo. zoomalo. Ah, ecco, si vede lo strato di crema, bello, Buona. buona. Marco, potresti migliorare la visuale? Voleva dire l'inquadratura, secondo me. Allora, lo stampo era da 30 centimetri, però Sì. vabbè, da 28 Allora, va bene lo stesso. No, dove l'ho messa? Ok, vi faccio vedere. Vabbè, comunque, ho utilizzato questo stampo furbo che è quello stampo. No, tranquillo, Michele, che è il ragazzo che mi danno anche i ragazzetti miei. Che sta venuti, beh, lo hanno stampo, sacrificato dove- la loro domenica per venirmi a dare la mano a fare la diretta. Guarda, ci ha Ok. ridato lo stampo, mica. Praticamente sono quelli, il stampo furbo è quello stampo che è convesso o concavo. Non lo so, che Convesso c'ha quella... e concavo. Non te lanciare su queste cose geometriche. Che Dai. sia convesso che a seconda di come lo Vabbè, guardate. comunque c'ha quel bordino sopra, fa vedere sotto. C'ha un bordino convesso. Ma che ne sai? Vabbè. E praticamente hai ho fatto il utilizzato classico, hai questo fatto. perché ho utilizzato quello in matematica. Ho utilizzato questo, di geometria, ho utilizzato questo perché praticamente ti si crea già lo spazio per mettere la crema. Sì. Però se non c'è, e c'ha questi bordini molto carini, insomma, però se non ce l'avete non vi preoccupate, prendete una tortiera sempre 28-30 cm, liscia, tranquilla, perché eventualmente la potete decorare anche fuori, cambiate un pochettino la decorazione e se non vi viene precisa non succede niente, l'importante è che sia buona, quindi non vi preoccupate. Anzi, la potete anche fare, se vi va, rettangolare. Ah, sì. Viene anche Bella, molto bella, anche carina. rettangolare, sì, sì, bella. Sì, così perché hanno già pensato a farla così. La fate rettangolare, fate questa sorta di pan di Spagna, la bagna, ricoprite con la stessa quantità di crema e decorate, mettete i ciuffetti e decorate con gli ovetti e prendete uno stampo da 6 porzioni, 6-8 porzioni secondo me. Ah, ok, quelli lì Quelli lì anche d'alluminio. uso getta, sì, li mettete dopo. A me è successo al centro commerciale, ho girato più di mezz'ora, non trovavo la macchina. Vedi, se ti facevi la macchina fucsia, la trovavi. No, sono per quelle piccole cose che ti risolvono un po' i problemi della vita. Vabbè. Vabbè. Facciamo Allora, l'assaggio e poi un'ora esatta. Un'ora esatta. senti Ci questa siamo signora, tanto Marco, persi non in chiacchiere. leggere solo i commenti positivi, Aspetta, lo aspetta. sapete che ci sono anche, che sono utili anche le critiche. Sì, io Quelle ho so- letto, mi hanno detto che so chiacchierone, che so prolisso. L'avete affondato, amiche, siete degli amici. Proverò, Amici. ok. Forchettina o cucchiaino? Forchettina. Forchettina, vai. Quello che ti pare. Mi sacrifico per voi. Andiamo Poi all'assaggino. aspetta, facciamo vedere qua? Sì. Si è visto? È buona? Posso fare? Delicatissimo. Delicatissimo. No, mio nipote fa sempre cucina buona, veramente. Buona tanto, tanto, tanto. Però mi ha promesso di non prendere chili sotto queste feste. Quindi mi fermo. Sì. Vuoi tu? Dammela me dai, ci penso io, così, perché pare brutto lì che sta lì sopra così, mezza mangiucchiata. Vabbè, abbandonata. Va bene, abbiamo detto tutto? Abbiamo rubato abbastanza tempo in questa Domenica delle Palme?
Io, allora, saluto allora? Salutiamo così? Mi sembra, sì, è finita. Ma sembra senza inconvenienti, non è successo niente di strano. Cioè, ci pare strano perché non abbiamo, di solito succede sempre qualche Qualcosa, cavolata. o non ci partono i filmati, oppure c'è casca la connessione, è volata via così. Niente, facciamo qualche saluto, abbiamo fatto pure, cioè abbiamo fatto tutto, intanto abbiamo fatto gli auguri del compleanno, abbiamo fatto un sacco di robe. Allora no, spero che questo video possa esservi utile, che farete questa ricetta, perché avete visto che ci abbiamo messo veramente... Perché ci siamo persi in chiacchiere, però si faceva veramente con mezz'ora, 20 sì, minuti. sì, no, una torta semplice per Pasqua e per tutta la primavera, cioè si può usare anche in altre occasioni. Sì, io ci ho messo l'ovetti semplicemente per dare... Si può fare anche in zapan, uno potrebbe farla più semplice. Sì, io l'ho voluta, vabbè, fa un pochettino più ricca. No, Quando faremo la prossima diretta, ci chiedono? Presto, dobbiamo riprendere a fare le dirette più spesso. Sì. Adesso mi sento più in forma. Fai vedere come sei dritta? Guardate come l'hanno drizzata, Benedetta. Adesso è alto 1,95 m, prima era 1,60 m, adesso non è per quando l'hanno drizzata. No, vabbè, sto meglio, devo dire che è stato faticoso, non è stata una passeggiata, però sto meglio. Ok. Quindi grazie di averci fatto compagnia questa domenica pomeriggio, questa domenica delle palme. Spero che rifarete questa ricetta. Se vi è piaciuto il video, mi raccomando, tanti bei like, perché i miei sono un pochettino pigri, le persone che mi seguono proprio... Non ti mettono like? Non mi mettono tanti like. Fate bene, non glielo mettete il like e smettete di seguirla. Mettete like, condividete la ricetta se avete... Noi facciamo il contrario, mentre gli altri ci seguitemi, iscrivetevi, mettete like, io dico non seguite, non mettete like. Faccio, capito, la reazione inversa, uno dice no, per dispetto ti mettono like, capito? Perché tu, come i bambini che dice sempre sì, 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 tu dici no, quello dice sì, capito? Come è profondo mio marito, ha un linguaggio subliminale, come si dice? Sto scherzando, sono troppo prolisso, scusate. Allora vabbè, a parte scherzi, se avete domande o suggerimenti scriveteli sotto nei commenti. Io vi ringrazio di averci fatto compagnia. Sì, io sto sempre benissimo con voi, adesso sono sciolta, adesso non ho più voglia di staccare. Prima ero emozionata, mo basta, stacca! Quindi vi salutiamo e ci vediamo al prossimo video. Ciao! Aspetta, la tiro su, adesso c'ho pure il muscolo sulle spalle io. Che bella! Prima non ci riuscivo a tenerla così la torta. Ciao!